Siete pochissimi, siete pochissimi Non ci casca No, non ci casco, non ci casco Eh, guarda, vedi? Sono fatto sì! Uno però l'ho fatto fuori, uno però l'ho fatto fuori Oh mio Dio, è divertentissimo Mamma mia che divertente Eh vabbè, ma questa è impossibile Questa è bella, sì, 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 sì Questa è impossibile Finta? Sto fintando, mi raccomando, non cliccare Ti ho fatto fuori E ragazzi, come va? Io sono Ferinichi E io sono Steph, e questo è Gigi Akema Roblo E andiamo subito a salutare i nostri sei eroi del giorno Che per oggi sono Siria, Epic Gamer, LK Way, Caterina, Fax6538 e Michele Ciao ragazzi Ciao a tutti Quest'oggi siamo su una mappa davvero fantastica Che abbiamo provato qualche giorno fa Ed è divertentissima Si chiama Dead Run E come funziona? Praticamente dovremmo correre È una corsa contro la morte Chiamiamola così Esatto, proprio Dead Run E praticamente ci sono tantissimi ostacoli Che una persona attiverà o meno Quando noi passiamo Per cercare di ammazzarci L'obiettivo è riuscire ad arrivare alla fine della mappa E ammazzare il disgraziato che ci voleva ammazzare E ammazzare quello che gestisce tutta la corsa Esatto In parole povere c'è una persona che attiva un sacco di trappole E tu devi sopravvivere fino alla fine di questa, di tutta la mappa Esattamente Non sarà facile Sarà divertentissimo sia ammazzare la gente Quando appunto avremo la possibilità di comandare tutte le trappole Sia riuscire a completare le mappe Ci sono un bel po' di consolini da quel che vedo Quindi sarà divertente anche per questo Assolutamente E si inizia con una caverna di ghiaccio Bella Mi piace Questa è carina Questa è carina Pronta? Sì, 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 me la ricordo Sì Ti voglio concentrata, eh Allora, sei un corridore Chiamiamo corridori E poi l'assassino che fa tutte le trappole Esatto L'assassino è quello lì su, lo vedete Infatti è da solo Esatto E avrà dei tasti da cliccare Man mano che noi passiamo Quindi diciamo che devi essere proprio veloce Avere i riflessi Per cliccare le cose E cercare di prendere il più persone possibile Andiamo L'ha già cliccato? Senta che sul ghiaccio si scivola Sì, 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 questo l'ha già cliccato Infatti Uh, ma si scivola tantissima È già morta la metà del server L'ho rischiato di cadere Subito Ok, ci sei, ci sei Qui c'è qualcosa Aspetta, è lì davanti? Aiuto È la mano Bisogna essere bravi anche a fare le finte Per fregare chi deve schiacciare i bottoni Aspetta Vediamo, vediamo Dov'è, dov'è, non lo vedo Eccola, l'ha attivata Ok, possiamo andare Vado, vado, mi fido Mi fido Non ho visto neanche quale è la trappola Praticamente si girano i blocchi E quindi se tu stai saltando in quel momento Caschi Bisogna stare attenti perché alcune trappole Possono essere riattivate dopo un tot di tempo Quindi se stai troppo a tempo fermo Rischi che te la riattivi di nuovo Attento C'è un impavido che sta andando Guardalo come impavido Ok, è morto infatti Ecco qua Infatti era il vento Il vento si spinge di sotto Andiamo Attenta, mi raccomando Allora, è difficilissimo saltare quando saltano anche gli altri Perché ti fanno cascare Lo so Ok, ci sei? Perfetto, sì, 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 ci sono Ok, adesso che cos'è? Aspetta Che faccio? Che succede? L'ha già attivata? Sì Io sto cercando No Ti ho seguito lì e siamo morti Ma che abbiamo fatto? Allora Che è successo? Ha attivato la cosa viola Ci stava arrivando addosso Dovevamo tornare indietro Eh ma io Allora ti ho visto scendere in quel blocchetto di ghiaccio lì sotto E ti ho seguito Speravo di fare questa idea geniale Ma non ha funzionato Capisci? Non è colpa mia Sì, capisco Vabbè, prima partita persa Comunque siamo andati bene Siamo tra gli ultimi sei morti Ed eravamo vicini alla fine Ma poi ce mi fa arrabbiare Quando eravamo da soli ne ho vinte tantissimi Invece nel video perdo Dai, non è giusto Ha sempre perso Non ha mai vinto Non è vero Ma se sono anche livello 7 La chiamavano la schiapa dorata Ma stai zitto Guarda Stai zitto Sei solo una persona vergognosa e bugiarda Ma che cosa? Quello è il signor maialino Allora La prima cosa me lo ricordo Sono gli arcieri che sparano le frecce Quindi bisogna Eccoli, eccoli Aiuto, ma l'ha clicata a casaccio L'hai visto? Stavo facendo la finta E sono sceso in quel momento E ho rischiato di prendermi Allora, mi è capitato di fare la morte E ti dico che è davvero difficile Azeccare il tempismo Non è per niente facile A volte ti viene la fretta E lo clicchi troppo in fretta Però davvero non è semplice Attenta Non so se hai notato Che sono state sparate delle cannonate Sì, le ho viste, le ho viste Solo che sto cercando di saltare qua Ma Sono tantissimi E non vedo nulla Ok, ce l'ho fatta Manca soltanto il drago Questa quella trappola più forte di tutte Sputta fuoco? Sì Ho visto persone morire Allora, mi metto qui dietro E aspetto Vabbè, c'è pronta a correre Pronta a correre Che dobbiamo ammazzarlo Ci sono Pronta, pronta, pronta Perché ce la facciamo? Voglio io, Raphile Perché ce la facciamo? Com'è possibile? Che è successo? Abbiamo vinto Però La volta scorsa Quando l'abbiamo giocato Se tu vinci No, se tu arrivi alla fine della mappa Ti dà una spada E la super speed Per correre Ad ammazzare Quello che attiva tutte le trappole Perché stavolta non c'è stato? Io volevo ucciderlo Anch'io, ero già prontissima A correre con la spada Sguainata Vabbè Non so perché Niente uccisioni L'importante è che abbiamo vinto Esatto L'importante è che abbiamo vinto Andiamo Ho già attivato il vento Però devi stare attento Sai perché? Perché questo lo può riattivare Quindi dobbiamo essere velocissimi Infatti Dritta, veloce La superiamo Ho paura che loro No, no Che è successo? Ha finito È vinta Ha già vinto Concentrati Attenta adesso Sì, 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 sì Ecco, ecco, infatti Vedi, vedi È morta la metà delle persone Guarda quelli che cercano Di sopravvivere lì nell'angolo Aiuto Ok Allora, qua c'è la cosa dell'acqua Pericolosissima Sì, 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 sì Attenzione, attenzione Aspettiamo che finiscano Va, non voglio rischiare Ok Ok, qua invece c'è la mare alta Le sta attivando tutte velocissime Velocissime Le sta facendo Meglio, meglio, meglio Quindi adesso ci tocca Fare un po' di parkour Comunque il bello di queste mappe È che oltre a esserci le trappole C'è spesso e volentieri Anche del parkour da fare Quindi è tutto in uno Ed è divertentissimo di volta Sì, ma poi comunque Mette un'ansia assurda Appunto perché devi sfidare le trappole Essere bravo a non cadere Perché se no ci muori lo stesso Anche se le hanno già attivate Esatto E fare tutto velocissimo E oltretutto c'è pure la mano dietro Quindi più di così Allora, questa l'ha già attivata? Sì Sì, sì, sì Sicuro? Sì Vado, mi fido? Sicurissimo Ok, questa? Ok, perfetto Povera eterna love È morto per farci andare avanti Sì, ogni tanto capita Che qualcuno si sacrifici Poverini Dobbiamo sfruttare La sua morte Per riuscire a vincere Beh, certo Deve essere una morte valida Insomma Eh, qua è un casino Momifena bella finta Qua è difficile Qua si deve sacrificare qualcuno Allora, fermo là Guardalo Guardalo come è pronta La mano sta arrivando Guardalo Ragazzi, ragazzi La vedo dietro Sei caduto da solo? Sì Sei una persona terribile Non mi puoi mollare qua Cioè, questo ci fa morire con la mano, eh Te lo dico È furbo, è furbo, è furbo Sta giocando bene Ti sto guardando, eh Ti sto guardando Ho paurissima Hai la mano dietro di te Ok Ok, aiuto No, momifena Calma Mi avete tutti abbandonato Perché? Calma Vai, vai, veloce, veloce, veloce Allora, non mi piace fare queste cose veloci Però c'è la mano dietro Non sai che mi prende Mi sta seguendo Aiuto Mi è venuta l'ansia Mi è venuta l'ansia Non le posso fare queste cose Poverina Oh mio Dio Sono io Non ci credo Sono la morte Oh mio Dio Fatti vedere Fatti vedere, affacciati Mi affaccio Mi fa schifo a fare la morte Vai, attiva le trappole Attivala, attivala, attivala Ok, ok Ho fatto fuori un po' di persone Passa all'altra, passa all'altra Anzi, cerco di non dire che le Cambia sempre la posizione Buono a sapersi Buono a sapersi Ti divertirei molto ad uccidere, vero? Sì, moltissimo Signor Maielino è felice Attenta che se non andò oltre Ha detto che non aspettava altro dalla vita Di ammazzare tutti Ammazzare tutti Sì, attiviamo la marea Dai che ne ho fatto Questa era bella Hai preso un momi in pieno Proprio l'ho visto Inombato dall'acqua, poverino Questa l'ho fatta bene Allora, concentrazione Tu sei ancora vivo? Certo Concentrazione Non mi ucciderei mai E verrò con la mia spada A tagliuzzarti Guarda, cercano di farmi le finte Guardali Questa trappola io non me la ricordo Neanch'io Però penso di doverla attivare Quando passano lì sopra Però guarda come vi fanno le finte Ragazzi, ho tutto il tempo del mondo Arriva la mano, altrimenti Qualcuno l'ho fatto fuori Tre, tre Ok, perfetto Ma muoio, no? Sì Non lo so Sì, sì, sì È ammazzato tre persone con una trappola Che di solito è inutile Ciao Allora, le tue finte Guarda, non ci credo No, ci devi cascare Altrimenti sono nei guai Siete pochissimi Quindi diciamo che mi sta andando bene Come morte, no? Siete pochissimi Siete pochissimi Non ci casca Eh, guarda, vedi? Eh, ce l'ho fatto sì Uno però l'ho fatto fuori Uno però l'ho fatto fuori Oh mio Dio, è divertentissimo Mamma mia È divertente Eh vabbè, ma questa è impossibile Questa è bella Sì, sì, sì Questa è impossibile Finta Sto fintando Mi raccomando Non cliccare Ti ho fatto fuori Ce l'ho fatto farti fuori Aspettami, dai Veloce, veloce Hai ragione, hai ragione Allora La prossima qual è? Il ponte, giusto? Sì Fai crollare solo delle parti del ponte Quindi devi attivarla È rimasto solo uno Ah, mi ha fregato No, devi stare calma Tanto c'è la mano dietro Capito? Ok Stai molto calma Ok Ok Ok, sono calma Ok Questa non me la ricordo Da dove parte? Non lo so Però tu stai calma Non cascare alle finte Vai Dove parte, scusami, questa? Gli alberi Sono gli alberi che crollano Ok, ok, ok Concentrata, eh Aspetta Non puoi Ora che mi hai ucciso Devi per forza vincere Cioè non accetto La sconfitta Guarda, la cosa più importante Era uccidere te Poi del resto poco mi importa No Non ci devi cascare Hai tutto il tempo del mondo Pensavo fosse Avanza, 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 avanza Fosse un buon momento Più calma Guarda che è difficile Più calma Tu, capito La pensi è una cosa semplice Ma guarda che davvero Questa è bella Alla mano dietro Quindi si deve muovere Si deve muovere ed essere veloce Ci sta salutando un sacco di gente Ah che bello Sono riuscita a entrare Sono felicissima Guarda, alla mano dietro Alla mano dietro Quindi qua non hai scampo Sì Destroyer non hai scampo Allora Vediamo La mano arriva Lui è qua Hai per forza vinto Non cascare alla finta Ok Aspetta che arrivi proprio a metà A metà clicchi Così è facile Alla mano dietro Lo voglio vedere morto con la mano io Lo voglio vedere morto con la mano Guarda l'ho disperato Io una volta lo sai Che sono rimasta qua Incastrata appunto Ho vinto Epico Epico a fare la morte Davvero epico E bellissima Ma che io ora tocca a me? Non lo so Ora tocca a Steph Se hai fortuna Se hai fortuna E ora sono l'assassino E ora sono l'assassino Sei tu Preparatevi Ci uccidi tutti Morirete tutti Tu ci uccidi tutti sicuro Allora Difficilissimo Allora Ok Allora Fammi vincere No Fammi vincere Non mi ucciderai mai Allora Hanno tutti paura secondo me Ok Allora Ok Hanno finito gli arcieri Vabbè Mi sono confuso Perché è difficile ricordarsi Che A che cosa corrispondono Esatto Sì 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 È davvero difficile Questa non so se l'hai attivata Dove sei? Hai molta paura? Sto aspettando che passi io? No Non lo farei mai Quale è attivato? Non ci sta capendo nulla Quella dopo Ok ok Questa del No no Non l'ha attivata Poverini Poverini Hai ucciso un sacco di persone Non ti so Questo non è morto Che fortuna No a volte capita Che ti incastri e non muori Non si sa come E questo Muore per forza Dai non può salvarsi Ok finalmente Allora Stiamo rimanendo indietrissimo Comunque Ah ok Cioè dovete fare il parkour E non me ne siete accorti No no Io ero appena arrivata Cioè stiamo facendo Stavamo aspettando Che respawnasse il percorso Nel fiume Ah ok Cioè proprio rallentato Capito Ok Adesso Adesso è tutto a posto Qua non c'è le trappole Non me la ricordo Sto mappo Perché mi è capitata Davvero poche volte Ecco il barilozzo Scappate Scappate Ma sono lentissimi Adesso iniziano a rotolare È un po' una schifetta Ma non li vedo Sì è un po' Non funziona bene Non funziona bene Trappola ok Trappola non è bella Ok Abbiamo capito Mi sono dimenticato di avanzare Cavolo Mi sono confuso con la strada Allora chi c'è qua Tutti E cos'è la trappola qui Non mi ricordo più Qualcosa del genere Chiata momi Allora è un po' strane Come ha fatto l'animazione No ma siete arrivati Sopra Avete vinto Non è possibile Aspetta Ho vinto Muori momi No aiuto Aiuto Non pensavo l'avessi già attivata Mi avevo a nascondere Aiuto sono scappato Mi devo nascondere State arrivando tutti Dove stai andando Aiuto Vedi io sono riuscito a ucciderti Ma tu non sei riuscito a uccidere me Abbiamo vinto Bello bello Io adoro queste delle death run Le adoro Sono divertentissime Ok questa è la nostra ultima partita Se non vinciamo adesso Mi arrabbio davvero tanto Ok i piranha sono andati Qualcuno è corso talmente dritto Che è riuscito a schivarli Non so come E poi è morto lì Ma di che cosa però Forse stava lagando Non lo so Non lo so Non ho capito Non ho capito Chi è la morte? Che non la vedo Non vedo la lista dei piranha E' sempre un consolino Però anche a me non me lo fa più vedere Quindi non ti so più dire il nome Vabbè ormai siamo quasi tutti i consolini Quindi Ok sto aspettando che finisca Stava un ferro di veleno Andiamo Dove sei? Ok ti ho visto Ti ho visto La prossima trappola mi sa che è molto più avanti Quindi possiamo stare tranquilli Qui si può stare tranquilli Ok Dobbiamo farcela Dobbiamo farcela Siamo morti In tanti Ma comunque ancora non troppi Quindi non è male Ok sono qua Ok attivato Ok attivata Perfetto Perfetto Dai ce la possiamo fare Dobbiamo vincere Lo scrivo anche in chat per incitare Vai Andiamo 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 Prossima trappola te la ricordi E quella dove siamo morti prima Questa volta non ci dobbiamo cascare Sì che erano cannonate Non ho mica capito Esatto Vediamo Aspettiamo Tanto ci sono un sacco di persone davanti Male che vada Vediamo Eccole Eccole Io mi nascondo Perché non so fino a dove arrivano i missili Anche io mi sono nascosta Mi sono nascosta Possiamo andare? Sì Sono finiti? Sì Vai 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 Qualcuno è stato fatto fuori Adesso praticamente c'è quella che arriva addosso La pedana Sì che ti arriva addosso Vediamo Io sono dietro di te Aiuto Bisogna avanzare un bel po' E poi capi Scappa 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 Ti prego Non cade Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Non è possibile Dovevi continuare a saltare Io ho continuato a saltare E praticamente Vai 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 L'attivata L'attivata Ricky ha praticamente finito Credo che sia la trappola finale Quindi cerca di raggiungerlo Così o lui o tu Vinci per forza Non mi ricordo più che cosa c'è Dai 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 Mi devo accontentare della tua vittoria Vai dritta Vai dritta Vado L'ha già fatto Sì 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 Vedi che c'è Ricky davanti a te Allora stiamo a un po' di paura Oh È stato bravissimo Ce l'ha fatta È bellissimo Dove sei Poverino Ok l'hanno già ammazzato Non ti dando la soddisfazione Dai ultima partita Con pure la vittoria Perfetto Praticamente quando è arrivato il vento Che ti ha ucciso Io ho spam saltato E non so come Sono riuscito a schivarlo E mettermi dietro una cosa Invece tu sei rimasto fermo E ti ha portato via Non è giusto Devi spam saltare E cercare di evitarlo Perché come l'ho visto Ho avuto l'effetto di saltare Sono sfigato e basta Ok Ok È solo sfiga Non è colpa mia Va bene Ok Comunque ragazzi Ci fermiamo così Questa mappa È davvero fantastica Sono poche le mappe Quindi dopo un po' Iniziano ad essere Un po' ripetitive Però è davvero divertentissimo Soprattutto da giocare così In compagnia E ammazzarsi Tra di noi È sempre divertentissimo Quindi ci siamo divertiti tantissimo Fateci sapere nei commenti Se magari volete vedere Almeno un altro video Su questa mappa E ci fermiamo così Per ragazzi Vi piace così Se vi piace lasciateci un bel like Questa è la prima volta che vedete il nostro video Potete considerare l'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao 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 ciao